Sto posto, così vediamo l'altra sponda. Beh, ma lasciala andare dove vuole. No, perché adesso ti spiego adesso. Da spalle. Dove vai? Dove vuoi? Va bene. Forza spalle. Sempre. Aspetta un attimo che appoggio le cose, altrimenti non riesco a fare nulla. Solo per chi non ce l'ha. Per un bimbo grande, grazie. Bimbo grande, quell'altro bimbo. Sì, sì, perché cerchiamo. Ecco. Ovviamente non metterci per loro, no? Devo mettere loro. Allora, le bandiere, quindi vieni, Ciao. Io penso che di essere chi era adesso deve girarsi. Dai. Sì, così è meglio. così. Sono più attento.